La roba lì con la schiena storta che non so dire in italiano La roba lì con la schiena storta? In che senso? Sì, quando hai la schiena storta Ma scoliosi? Eh, bravo Grazie Che bella questa intro Cosa? Che figlio della merda Ragazzi, siamo su Paladini Il gioco per i poveri che non si può solo permettere overwatch Siete pronti ragazzi? No Sì, però A me piace anche Paladins perché sono due cazzo di giochi diversi Ti ammazzo nel sonno Avon, guarda con la chienessa No Nessuno se la flancra mai e non mi ha caricato Ha caricato il cavallo Buono comunque Sto giocando la prima parte del giorno comunque Siete clementi con me No Perché io ti oro Per registrare una partita Io, ok Tanto È colpa tua Ok, dovevi dire ciccio Pasticcio Quasi morto il vecchiaccio Non so, sono qua io Arrivo a darvi una mano Che cazzo è? Eh, sta scappando Sta scappando Sta scappando Sta scappando Stanno tracciando Stacca, stacca Sto giocando da schifo Vai, 101 Vai E non c'è Ma perché non Oh, merda Ma da solo no Vai Aspettate che magari rimetto le cose come stavano giusto Grazie a mano No, Gesù non posso giocare perché c'è la filenza Presa Che lezza Cos'è che va presa? Ma va Fanculo Sì, era l'hyperbind Ho fatto fuori l'uno contro un androxus cosa? E ho fatto fuori l'uno contro un anche Cassie Va bene C'è Torvald sul punto Qui Ora non c'è più Sì, porca puttana C'è ancora Eh, io lo continuo a spostare Ma se c'è chi lezza dall'altra parte No, al via delle balle Ok, funziona questo lo dà Ma è da Merda Non andate sul flank destro Ecco Ah, ma c'è solo Kines Eh, no, c'è tutta la gente lì C'è tutto Esatto Eh, aiuto Vai dietro lo scudo Ciao Torvald Tutto bene Vai via No, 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 no Sono morto Bella lì, è morto E io sono morto per life Erdimi di quello Eh, lo so È un È un casino Che mossa gli diamo? Ah Di per raggio Eh, e cosa fa? Eh, spinge via i nemici Ma quanto? Vai Via Bella Oh, vedo qualcuno Che sta morendo qui Non sbaglio È un vecchio di merda È un vecchio di merda Col mal di... Eh, mio ca... Ma io ho la ulti pronta Dal primo round Non posso usarla Oh, minchia Forse non dovrei caricare i video Mentre gioco Perché stai caricando un video Mentre giochi Perché Non avevo tempo Prima Oh, l'ho preso Bravo Faccio 1650 di danno allo stile Di tipo Porca puttana C'era sempre pronta Come è possibile Oh, ma questo qua Continua a girare come Una cazzo di trottola Eh, io sono morto per l'hyperdine Ma ha preso Master Rhyming 2650 Ma io il nostro bug Ancora non l'ho visto Fare qualcosa di utile Alla società Ah, ah, ah E' quasi morto Eh, lo so Che è quasi morto Però io l'ho avuto Di un scapparello Che c'era morto Ma che cazzo Vaffanculo Vecchio di merda Che fallo Va a fare in culo Mi manca un healer Come maldumbo Perché almeno Con il culo all'istante Eh, vaffanculo Ciao, bello Bacca di merda Che mi ruba le uccisioni Ma stanno rubata io adesso No, no Mi ha dato Bacca il culo C'ero dietro io E ne ce l'ho Ma che cazzo Eh, dillo No Allora sei stupido C'è un coso Aia Ah, ma io ho anche la ulti adesso Buono Sto arrivando ad aiutarvi Amici No, ma non è sul lato sinistro No, lo stavo uccidendo Uffa Io ero pensato che li sparava i razzi Ma non sa che aveva vinto qualcosa C'era la top E li ha fatto il ciccione Attenzione Eh, puttavone Vediamo E poi Ah, vabbè Una Non capisco Eh, ok Ma anch'io ho fatto Ma io ho fatto una tripla prima E questo era il primo tentativo di episodi di paradinstralag Bestemmie Personaggi di merda Sì, ma quella volta che gioco il tank Faccio schifo Quella volta che gioco il support Non c'è un tank Ma tant'uno con i due Bologna Ha ha, ma quanti Da Lui Pogba